Cavalcare, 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 tutto il giorno, la intiera notte, il giorno intiero, Cavalcare, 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 e il cuore si è fatto stanco, così immensa la nostalgia, non si scorge più sagoma di monte, non un albero, nulla ardisce di levarsi a mezz'aria, esotiche capanne s'accovacciano siti bonde, protese a sorgive in aridite, in pantani, nemmeno una torre, e sempre lo stesso paesaggio, due occhi, ma per vedere che cosa, la notte soltanto, a volte, ci illude di conoscere la via, ripercorriamo, forse, dopo ogni tramonto, il cammino conquistato di giorno, a fatica, sotto questo cielo straniero, forse, pesante, è la sferza del sole, come da noi, nel cuore d'agosto, ma non era già, sul colmo dell'estate, quando partimmo, nel commiato, dal verde, a lungo, smagliarono, le vesti delle donne, dietro gli stormi lontananti, via via, ora, da gran tempo si cavalca, deve essere autunno, pertanto, almeno laggiù, dove, accorate, le donne ripensano a noi.